turno di ballottaggio delle elezioni amministrative in Sicilia, 4 sindaci eletti, terremoto al comune di Camastra, la metà dei consiglieri comunali si è dimessa, rassegna dimissioni anche il sindaco di Gela. In Sicilia quasi il 5% dei lavoratori avrebbe età buona per stare sui banchi, ma fatica nei campi, nei ristoranti, nei cantieri. Ieri giornata mondiale contro lo sfruttamento del lavoro minorile. Lavori a Porto Empedocle e a Villa Seta, frazione di Agrigento. Al via con i lavori allo stadio comunale di Favare, in casa Acragas trattative con nuovi e vecchi calciatori, l'Empedoclina avanzata in promozione perde l'allenatore. Bentrovati gentili telespettatori al nostro appuntamento con l'informazione. Concluso il turno di ballottaggio delle elezioni amministrative in Sicilia, i sindaci eletti a Siracusa, Acireale, Aci Sant'Antonio e Piazza Armerina. Vediamo. 4 nuovi sindaci e il vento delle polemiche che soffia su un centrodestra attonito per la morte di Silvio Berlusconi. L'esito dei ballottaggi a partire da Acireale diventa l'epicentro dello scontro politico. Ad avere la meglio è stato l'ex sindaco forzista condannato in primo grado per richieste illecite a un vigile urbano, nonché intercettato per avere più volte discusso con esponenti del clan Santa Paola. Ma nella città dei 100 campanili i festeggiamenti per l'elezione del nuovo primo cittadino potrebbero durare solo qualche giorno, giusto il tempo della proclamazione. Un minuto dopo il prefetto di Catania, Maria Teresa Librizzi, scioglierà la riserva sulla sospensione del neosindaco arrestato nel 2018 e poi condannato in primo grado. Stiamo valutando attentamente l'applicabilità della legge Severino anche in virtù delle ultime sentenze della Cassazione, trapela dalla prefettura a poche ore dalla chiusura delle urne. A Siracusa la sfida dei ballottaggi è vinta dall'uscente e riconfermato Francesco Italia, ma il lavoro del primo cittadino adesso sarà in salita. Italia incassa infatti appena 9 consiglieri comunali su 32. Il PD invece sarà chiamato a questo punto a uscire dall'ambiguità e chiarire se stare all'opposizione del neosindaco o sostenerlo. E l'unica bandiera piazzata dal centro-sinistra è ad Aci Sant'Antonio, dove a votare è stata oltre la metà degli elettori e dove Quintino Rocca ha prevalso sull'avversario Giuseppe Santamaria. A Piazza Armerina, nell'ennesima a mantenere la carica, è l'uscente riconfermato Nino Cammarata, uscito vincitore dal ballottaggio, che ha visto anche qui la sfida tra 2 esponenti del centrodestra. Siamo felici e grati. Che cos'altro devo aggiungere? È stato... Adesso festeggio con tutti coloro che sono loro da festeggiare, che hanno portato me a questo risultato bellissimo, ed è giusto anche godere di questo momento con... L'astensionismo invece, cosa vuole dire? Ma io in realtà, se devo essere sincero, non conosco i dati, quindi non li posso commentare. So che abbiamo vinto con un ampio margine, questo ci dà ulteriore convinzione, ulteriore fiducia sul fatto che si possa fare la politica senza basarsi sul calcolo, ma contando e tenendo fede ai propri valori. Ha sentito l'avversario? Non ancora, ma lo sentirò sicuramente presto, perché con Ferdinando abbiamo sempre avuto un ottimo rapporto. Sono certo che questo rapporto continuerà, tanto più che al di là della politica ci sono i rapporti umani che contano sempre di più. La prima promessa per Siracusa quale sarà? Che portiamo al più presto un po' di decoro in alcune zone dove, io l'ho ammesso, durante la campagna elettorale siamo rimasti molto indietro su alcune cose, quindi bisogna intanto partire dalle cose che non hanno funzionato e poi continuare a lavorare ventre a terra per la città. Per un calendiano come lei la forza per un calendiano come lei l'arrivo di Bandiera è stato determinante? L'arrivo di Edi è stato una prosecuzione naturale di un percorso di coerenza dei principi che io intendo ancora una volta affermare, perché sono quelli che hanno vinto, al di là dei candidati. Ha vinto la partita del ballottaggio con un ampio margine sull'avversario Ferdinando Messina, il sindaco uscente Francesco Italia.
forte di un vantaggio che via via si è fatto sempre più largo rispetto al suo competitor, che ha ceduto anche lui a forte di quartieri popolari, al primo turno saldamente in mano alla corazzata Messina. Il ballottaggio è un'altra partita, le 11 liste in appoggio contro le 5 del vincitore dimostrano una volta di più di come il secondo turno può produrre cambi di rotta dell'elettorato. A Siracusa determinante è stata la scelta di Eddie Bandiera di appoggiare Italia, in netto contrasto con le scelte del partito, sbattendo la porta in faccia ai leader regionali e provinciali, Forza Italia, che hanno puntato su Messina. Per l'ex assessore regionale l'incarico di vice sindaco è la soddisfazione di aver determinato la vittoria dall'alleato. Avevo fatto delle previsioni che misi per iscritto al presidente Schifani, avevo dettato questo scenario. Non ci ha pensato un attimo, ha ritenuto di mettere da parte Meccio, che rappresento assieme a tanti addetti ai lavori, assieme a migliaia di cittadini di questa città e di questa provincia che non hanno mai mancato di dare la loro preferenza, tanto consenso a me e al partito. Si è fatta una scelta diversa, se ne assumeranno le responsabilità in tutte le sedi. Certo, questo è l'unico comune capoluogo di provincia dove il sindaco lo esprimeva Forza Italia, hanno perso clamorosamente per le scelte che hanno fatto, che si sono sostanziate nel voler assecondare il voleo del deputato Gennuso, che ha imposto una candidatura che è risultata perdente ma al quale va riconosciuto l'onore delle armi. Anche Fabio Granata, esponente di punta della destra siracusana, gettando il cuore oltre l'ostacolo in polemica con chi lo accusava di aver deviato a sinistra, si è tolto qualche sassolino dalle scarpe. Io sono sempre stato fiducioso della capacità di questa città di cogliere i segni di buon governo di questi ultimi 5 anni e di una campagna elettorale giocata tutta sul rispetto dell'avversario, illustrando le nostre idee, i nostri progetti e i nostri programmi. Lui ha dimostrato di avere un grande radicamento sociale e popolare, Francesco Italia, che va ben oltre partiti, coalizioni, perché il nostro è un patto civico tra soggetti che hanno provenienze diverse. Io ho una provenienza, come tutti sanno, dalla destra italiana, dalla destra sociale. Lui è un uomo di sinistra moderata, legata ad Azione, ma la cifra politica non è stata questa, è stata quella di un grande patto per la città e ha funzionato, e adesso guardiamo con grande attenzione a un governo della città difficile, perché dobbiamo migliorare in tante questioni, ne siamo consapevoli. Abbiamo posto le basi per questo miglioramento e per questa crescita, e abbiamo una buona notizia, che adesso c'è un consiglio comunale con cui confrontarci e trovare insieme soluzioni. E complimenti anche a Ferdinando Messina per la campagna elettorale che ha portato avanti. Bisogna mai infierire sui vinti, ma bisogna avere una logica da città. Adesso siamo siracusani, dobbiamo lavorare insieme. Il presidente della regione Renato Schifani aveva promesso il confronto interno alla giunta e lasciato filtrare un restyling nell'esecutivo subito dopo i ballottaggi. In effetti il vertice era già stato convocato ieri pomeriggio, ma è stato posticipato a venerdì mattina. Il governatore ha anche disposto le bandiere a mezz'asta a Palazzo d'Orleans e in tutti gli uffici della regione nel giorno dei funerali del presidente di Forza Italia, che si celebreranno domani. Bandiera a mezz'asta a Palazzo d'Orleans a Palermo, in tutti gli uffici della regione siciliana, nel giorno dei funerali del presidente di Forza Italia Silvio Berlusconi, domani mercoledì 14 giugno. Ha disposto è stato il presidente della regione Schifani, in segno di cordoglio e nel rispetto del lutto nazionale proclamato da Palazzo Chigi. Rinviata quindi anche la riunione della giunta di governo di oggi, martedì 13 a giovedì 15 giugno alle ore 11. Il governatore ha anche scritto al presidente dell'Assemblea regionale Gaetano Galvagno per chiedere la sospensione dei lavori dell'ARS, almeno fino al giorno delle esequie dell'ex premier di Forza Italia, al fine di onorare questa figura così importante per tutto il mondo politico italiano. Questo lutto, scrive il presidente della regione Schifani, è certamente un sentimento condiviso trasversalmente per ciò che egli ha rappresentato per l'intera nazione e non soltanto per gli italiani che in questi anni si sono sentiti di appartenere e di essere rappresentati da questa parte politica. La notizia della morte del leader di Forza Italia Berlusconi mi sconvolge, essendo venuto meno non soltanto il mio leader politico, ma un fraterno amico. Esprimo pertanto la mia più affettuosa vicinanza e il mio più sentito cordoglio ai familiari. L'Italia perde un grande statista, un uomo che ha cambiato la politica, dando una casa comune a quanti si riconoscono nei valori liberali che hanno garantito la tenuta democratica del Paese. Berlusconi è stato un leader che ha dominato la scena politica internazionale degli ultimi 30 anni. Personalmente, continua Schifani, perdo un punto di riferimento politico e una guida al quale il mio impegno diretto nelle istituzioni, ma soprattutto un amico con la quale ho condiviso per anni diverse battaglie per la libertà e il bene della nazione.
E sulla scomparsa del leader di Forza Italia Silvio Berlusconi interviene il presidente del Consiglio Comunale di Agrigento Giovanni Civiltà, affermando come alla Sicilia manca un amico, un instancabile, efficace e prezioso riferimento umano e politico. Silvio Berlusconi ha solcato e caratterizzato la storia economica, sociale, politica e culturale nazionale, assurgendo a modello ed esempio di impresa, di politica liberale, moderata e democratica. Noi di Forza Italia, conclude Civiltà, proseguiremo il suo impegno per la democrazia e per i valori della libertà. Grazie Presidente. E sulla scomparsa di Silvio Berlusconi interviene anche l'ex senatore Calogero Sodano, dove afferma: è morto un grande uomo imprenditore e politico, se ne va un grande italiano che ha segnato la storia del nostro paese. Sono stato parlamentare dell'UDC, all'interno della Casa della Libertà ho apprezzato le doti raffinate di un uomo intelligente. 3 giorni al suo fianco al Palazzo di Vetro all'ONU nel 2022 mi confidava con amarezza della sua persecuzione giudiziaria. Terremoto politico al comune di Camastra, la metà dei consiglieri comunali si è dimessa contestualmente con una lettera protocollata alla segreteria comunale. 6 dei 10 consiglieri ha presentato le proprie irrevocabili e immediate dimissioni. Si tratta di Francesca Gueci, Laura Biagio Allegro, Salvatore Colli, Cinzia Costanza, Giussi D'Alessandro e Giuseppe Scopelliti. Le dimissioni contestuali aprono adesso un nuovo scenario politico con il possibile decadimento dell'intero Consiglio Comunale. Hanno rassegnato le loro dimissioni senza fornire nessuna motivazione, causando in questo modo la caduta del presidente Antonio Costanza e dell'intero Consiglio Comunale, dichiara il sindaco di Camastra Dario Gaglio. Il loro gesto non impedirà al sottoscritto e alla Giunta di portare a termine il lavoro iniziato, certi di poter interagire in maniera sinergica con il commissario che gli succederà e di poter continuare ad operare nell'interesse esclusivo del Paese come fatto in questi anni. Colgo l'occasione per ringraziare l'ex presidente del Consiglio Comunale Antonio Costanza e dei consiglieri uscenti Costanza Simona, Brunco Loredana e Farogio Luca del loro operato e di essere rimasti fedeli alla nostra idea di politica, ad una politica per il miglioramento del nostro amato Paese, ha concluso il primo cittadino. Gela si è svegliata senza sindaco perché Lucio Greco, dopo 4 anni di amministrazione arcobaleno, ha rassegnato le dimissioni mentre pendeva la scure della sfiducia firmata dai consiglieri comunali di Lega, Fratelli d'Italia, DC, Forza Italia e Partito Democratico. Gli ultimi 2 partiti nel 2019 senza simboli hanno sostenuto la candidatura di Greco. La mozione di sfiducia, che non è stata approvata, portava la firma di 10 consiglieri comunali su 24. È stato un lungo dibattito politico, quello che si è tenuto fino a tarda sera ieri al comune di Gela. Alla fine ha dovuto cedere al pressing della sua maggioranza e dei civici che gli hanno voluto tendere la mano per salvare i conti dell'ente e quindi sollecitarlo alle dimissioni. A Gela pende la spada di Damocle del dissesto economico. La Corte dei Conti ha dato un ulteriore termine al Comune per l'approvazione in Consiglio Comunale del rendiconto 2021. Il documento contabile è già stato approvato dalla Giunta, ma potrebbe essere ulteriormente modificato per ottenere il parere favorevole dei revisori contabili. Per evitare il dissesto dell'ente e far giungere lo strumento finanziario in aula, i consiglieri di maggioranza hanno chiesto a Greco di fare un passo indietro per evitare il commissariamento in questo particolare momento. Il sindaco di Gela quindi ha presentato le dimissioni che possono essere ritirate entro 20 giorni. L'aeroporto Valle dei Templi è importante quanto il ponte sullo Stretto di Messina, ne sono convinti gli architetti di Agrigento, che attraverso una nota condividono il progetto del governo di costruire l'opera che collega la Sicilia con la penisola, rivendicando contestualmente la realizzazione prioritaria dello scalo aeroportuale ad Agrigento. Valorizzerebbe le nostre risorse culturali, paesaggistiche ed ambientali, ha detto il presidente dell'Ordine degli Architetti Rino Lamendola, alimentando un rilancio socio-economico del territorio senza precedenti, anche alla luce dei vantaggi indotti dalla designazione di Agrigento capitale italiana della cultura 2025. Giovedì 15 e venerdì 16 giugno dalle 16:30 in poi in via Ugo La Malfa 46 presso lo studio del presidente dell'Ordine Notai Claudia Gucciardo sarà possibile sottoscrivere le azioni della Costituente SpA Aeroporto della Valle dei Templi di Agrigento.
Questo quanto annunciato dal deputato agrigentino onorevole Calogero Pesano, vero motore propulsivo dell'intera iniziativa, che qualche giorno addietro ha personalmente visionato unitamente a un gruppo di tecnici il sito dove presumibilmente sorgerà lo scalo portuale agrigentino. Nel momento della sottoscrizione, ricordiamo, non verrà richiesto il versamento di alcuna somma di denaro, conferimento che avverrà soltanto all'atto della costituzione ufficiale della nuova società prevista per il 1° ottobre, data entro la quale sarà possibile prenotare le quote azionarie presso qualsiasi studio notarile della provincia. Il valore nominale di un'azione è di 1.000 euro, il capitale sociale da raggiungere minimo con la sottoscrizione di 2.000 euro, numerose al momento le adesioni, in particolare del mondo imprenditoriale agrigentino. Buongiorno cari agrigentini, vi aspetto giovedì e venerdì 15 e 16 giugno dalle 16:30 in poi nei locali del notaio Gucciardo per continuare la nostra sottoscrizione per l'aeroporto. Quindi mi raccomando, venite in massa, vi aspettiamo, se puoi sognarlo puoi farlo. A pochi giorni dalla manifestazione popolare organizzata ad Agrigento dal Cartello Sociale sabato prossimo 17 giugno a difesa del diritto alla salute per tutti e contro la privatizzazione della sanità pubblica, lo stesso Cartello Sociale, ovvero Ufficio del Lavoro della Diocesi, CGIL, Cisle Uil, esprime il proprio compiacimento per il numero e la qualità delle adesioni all'iniziativa e afferma, in particolare si segnalano i comuni di Agrigento, Alessandria della Rocca, Aragona, Camarata, Campobello di Licata, Favara, Grotte, Ioppolo Giancazio, Naro Navanusa, Santa Elisabetta, Santo Stefano di Quisquina e Sciacca. Inoltre hanno confermato la loro adesione il Consiglio Pastorale Diocesiano, il Consiglio Pastorale Cittadino di Agrigento, numerosi consigli pastorali parrocchiali di tutta la provincia, CNA, Confesercenti e tanti cittadini che hanno manifestato grande apprezzamento per l'iniziativa, garantendo la loro attiva presenza. In Sicilia quasi il 5% dei lavoratori avrebbe età buona per stare sui banchi, ma fatica nei campi, nei ristoranti, nei cantieri. Lo rivela un rapporto UNICEF sul lavoro diffuso ieri, giornata mondiale contro lo sfruttamento del lavoro minorile. I dettagli nel servizio. Più di 15.000 sotto i 19 anni, quasi 3.000 che ne hanno meno di 17. In Sicilia quasi il 5% dei lavoratori avrebbe età buona per stare sui banchi di scuola, ma fatica nei campi, nei ristoranti, nei cantieri, inquadrati come dipendenti, operai agricoli o contratti con voucher. I minori che lavorano sono un piccolo esercito che, fatta eccezione per gli anni del Covid, è cresciuto di poco, ma progressivamente. Formalmente sono per lo più braccianti, statisticamente più maschi che femmine, ma nella realtà concreta sono probabilmente molti di più. I dati arrivano dall'UNICEF che nella giornata mondiale contro lo sfruttamento del lavoro minorile di ieri ha presentato il suo primo report statistico realizzato in collaborazione con il Laboratorio di Sanità Pubblica per l'analisi dei bisogni di salute della comunità della Scuola Medica Salernitana. Ma emerge in filigrana, i numeri sono approssimati per difetto. Di base, sottolineano da UNICEF, sarebbe illegale, almeno stando all'articolo 32 della Carta dei diritti fondamentali dell'Unione Europea. Per legge, l'ammissione al lavoro non può essere inferiore all'età in cui termina la scuola dell'obbligo, che in Italia corrisponde a 16 anni, 15 nei casi di alternanza scuola-lavoro. Nelle serre sono centinaia i bambini e ragazzini costretti a lavorare insieme ai genitori, il più delle volte braccianti stranieri, costretti a faticare giornate intere senza neanche uno straccio di contratto o, nella migliore delle ipotesi, in forza di un pezzo di carta che in genere racconta assai meno delle reali ore di lavoro. Autostrade, saranno stabilizzati 105 esattori del Consorzio Autostrade Siciliane. Il CAS ha pubblicato la graduatoria per l'assunzione a tempo indeterminato. C'è il servizio. Al Consorzio Autostrade sembra esserci un corso nuovo e intanto questo ottimo risultato, 105 assunzioni, non è poca cosa. Non è poca cosa assolutamente, se si pensa che è una vertenza che va avanti da più di 20 anni. I lavoratori lottavano prima in ordine sparso senza un seguito, senza una guida. Poi quando sono stati messi fuori dal ciclo produttivo con il blocco delle assunzioni regionali, allora si sono rivolti al sindacato di base e da lì è cominciata la lotta. Abbiamo ripiegato con le assunzioni attraverso agenzie interinali per rientrare nel ciclo produttivo e da là si sono compattati all'interno dell'Orsa e hanno cominciato una battaglia lunga 6 anni
Poi il massimo dell'espressione della lotta si è registrato nel 2019, quando i lavoratori occuparono la sede del CAS e costrinsero l'ex assessore regionale Falcone a venire a Messina e a prendere impegni direttamente con i lavoratori. Da quel momento ci sono stati intoppi burocratici, qualche tradimento della politica a Palermo, però non abbiamo mai mollato. Devo dire che con l'arrivo della nuova dirigenza del CAS abbiamo notato un impegno serio. Nell'ultima manifestazione che abbiamo fatto non meno di un mese e mezzo fa si impegnò con i lavoratori che prima dell'estate li avrebbe assunti. L'ha fatto, la graduatoria è ufficiale, quindi dal 1° di luglio si spera che finalmente siedano nelle sedi dei caselli con un contratto a tempo indeterminato, seppure part-time. Assunzioni che sono una cosa positiva per chi da anni attendeva, per chi ha lavorato nel precariato, assunzioni che oggi consentono anche al Consorzio di migliorare i servizi. Spesso proprio voi come sindacato avete anche denunciato caselli non presidiati. Assolutamente sì, c'era un po' il caos nel presidio dei caselli e noi denunciavamo che con lo straordinario non si riusciva a coprire la carenza di organico, abbiamo fatto anche delle denunce, il CAS è stato multato per l'eccessivo utilizzo dello straordinario, finalmente l'hanno capito, abbiamo finito di mettere i soldi pubblici nelle casse delle agenzie interinali private e finalmente i lavoratori saranno stabilizzati seppure part-time. Voglio dire semplicemente una cosa a quei ragazzi che sono rimasti fuori, un sparuto gruppo di lavoratori che ha lottato per qualche decimo di punteggio in graduatoria non è arrivato ad essere assunto col primo step, non li dimenticheremo, noi siamo lì, continueremo la vertenza non si chiude fin quando anche l'ultimo della graduatoria sarà assunto e gli sarà riconosciuto il diritto costituzionale al lavoro dignitoso. Svolta nelle indagini sul danneggiamento di uno stabilimento balneare in contrada Mollarelle, i poliziotti del commissariato di Licata agli ordini del vicequestore Cesare Castelli hanno denunciato un 39enne del posto. L'uomo, già gravato dalla sorveglianza speciale, è stato arrestato proprio per aver violato il provvedimento ed è stato condotto in carcere. In quest'ultima vicenda è accusato di danneggiamento a seguito di incendio ed incastrarlo le telecamere di sorveglianza che lo avrebbero ripreso mentre incendiava il chiosco adibito anche al ristorante. Le fiamme hanno danneggiato l'ingresso e i locali della cucina, ma i danni sono stati limitati grazie all'intervento di alcune persone che con l'ausilio di un escavatore hanno cosparso della sabbia sulle fiamme. Il 39enne indagato, adesso finito in carcere, è figlio di Angelo Carità, l'ergastolano ucciso a colpi di pistola nel giorno di Pasquetta di 5 anni fa. L'uomo era uscito dal carcere per decorrenza dei termini di custodia. Per questo omicidio è stato condannato a 30 anni di reclusione Orazio Cavallaro, originario di Ravanusa. Rigenerazione urbana a Porto Empedocle, ma anche a Villa Seta, quartiere di Agrigento. I dettagli con il nostro direttore Arturo Cantella. Sindaco, dei lavori di rigenerazione urbana in una città come Porto Empedocle che ne aveva tanto bisogno, ecco, Piazza Kennedy, Ciuccafa, grandi lavori, insomma, se ci può anticipare qualcosa? Sì, abbiamo iniziato già una programmazione che è partita alcuni mesi addietro perché abbiamo visto che era necessario cominciare a programmare una rigenerazione urbana del comune di Porto Empedocle. Abbiamo cominciato con i grandi lavori dove abbiamo ripulito un'area totalmente abbandonata nel corso degli anni e abbiamo realizzato un parco giochi per bambini, un punto di aggregazione che in quella zona dei grandi lavori mancava, la dobbiamo ancora completare perché dobbiamo mettere ancora l'illuminazione, ma già è punto di ritrovo e di aggregazione di giovani. Anche per quanto riguarda la parte bassa, in particolare Piazza Kennedy, sta per essere riportata, come dire, alle magnificenze che merita. Infatti è cominciato un lavoro di giardinaggio per renderla anche gradevole agli occhi, in modo tale da abbellire e rendere questa città più bella rispetto a come era prima. Lo stesso sarà fatto con l'altra villetta che vi è a ridosso del porto, in modo tale da rendere anche alcune zone della città abbandonate da tempo fruibili con fiori, piante ed altro. È chiaro che è un percorso che è iniziato alcuni mesi addietro, ma che interesserà tutta la città di Porto Empedocle. Una di queste opere è stata la riqualificazione per quanto riguarda Contrada Ciuccafa, che si è dato dignità ad un quartiere che aspettava da 12 anni. Però anche lì è ancora necessario lavorare molto, perché oltre alle strade è necessario adesso anche lì creare degli spazi di aggregazione per i giovani e vi è quindi la necessità di lavorarci.
Questo è un programma che ci siamo dati, è chiaro che dobbiamo fare i conti anche con le casse comunali che non sono sicuramente floride, però stiamo cominciando ad investire anche sul territorio per rendere questa città ancora più bella. Nonostante l'estate tardi per via del tempo, ecco, so che state organizzando anche delle manifestazioni affinché insomma i turisti che vengono a Porto Empedocle possano passare il loro tempo in maniera rilassata. Sì, cominceremo, vi do un'anteprima, cominceremo il 21 di giugno con l'esercizio d'estate con la festa della musica, dove si esibiranno un complesso, gli Scirocco, e vi sarà la possibilità di apprezzare due ragazzi di Porto Empedocle, Mirko e Valerio, due violinisti che sono andati a ribalto della cronaca per tutte le notizie che avete sentito in questi giorni sui giornali. È chiaro che questo è il primo passo per un'estate che stiamo cercando di svolgere al meglio, e sicuramente rispetto all'anno scorso le figure che saranno presenti in questa città saranno anche figure di spessore nazionale. Al via la progettazione esecutiva della rigenerazione urbana di Villaseta per un importo di 10 milioni di euro. Si passa quindi alla fase progettuale. Il programma di rigenerazione urbana di Villaseta da Agrigento, attesa e auspicata da tanti anni. Si sono concluse con esito favorevole le procedure di espletamento della gara, le verifiche dei requisiti della società per l'affidamento dei servizi tecnici di ingegneria e architettura relativi alla progettazione definitiva ed esecutiva degli interventi elaborati dall'assessorato all'urbanistica del comune di Agrigento al fine di elevare la qualità del decoro urbano e di migliorare il tessuto sociale e ambientale del quartiere di Villaseta. L'amministrazione comunale di Agrigento, afferma il sindaco Miccichè, ha ottenuto un finanziamento di 20 milioni di euro per la realizzazione degli interventi di rigenerazione urbana finalizzati alla riduzione dei fenomeni di marginalizzazione e degrado sociale e al miglioramento della qualità del decoro urbano e del tessuto sociale e ambientale nel quartiere di Villaseta e di Santa Croce. Il pacchetto degli interventi avviati, spiega l'assessore Principato, sono stati pensati e disegnati dentro una cornice unitaria con il preciso obiettivo di rimodellare l'intero assetto urbanistico del quartiere, rinnovando quegli elementi delle aree pubbliche e con esse la capacità di attrarre e incentivare il recupero e la rigenerazione del patrimonio edilizio abitativo. Un'operazione che rappresenta insomma una sfida di strategia sociale per consegnare alla popolazione residente una rinnovata qualità dell'abitare attraverso una prima e completa riqualificazione degli spazi pubblici che ci auguriamo traineranno la rigenerazione fisica, sociale ed economica delle abitazioni. Nel dettaglio i lavori previsti: riqualificazione con realizzazione di servizi per la mobilità ecosostenibile del parcheggio Cugnovela, riqualificazione di opere di arredo urbano dell'area compresa tra via Parco del Mediterraneo e via Caduti di Marzabotto, riqualificazione della via Caduti di Marzabotto nel tratto nord-est, riqualificazione della via Caduti di Marzabotto nel tratto nord-ovest, quindi riqualificazione urbana delle aree contestuali e pertinenziali al campo di atletica leggera. Verso la riapertura degli spazi ex fabbriche chiaramontane di Agrigento chiuse dal 2017 grazie ad una convenzione con l'ente parco Valle dei Templi. Il nostro direttore Arturo Cantella. Una convenzione tra il Parco della Valle dei Templi e la Fondazione Oressiadi, rappresentata dall'ex onorevole Calogero Prumila, è il primo passo per la riapertura delle ex fabbriche chiaramontane. Sarà infatti sottoscritto giovedì 15 giugno alle ore 10 nei locali di Casa San Filippo una convenzione tra il Parco Archeologico e Paesaggistico della Valle dei Templi e la Fondazione Oressiadi di Gibellina per la realizzazione sinergica di attività di alto valore culturale negli ambiti di arti visive, letteratura, teatro, musica e poesia. L'accordo sarà scandito da un primo importante risultato programmato a breve termine, cioè la riapertura degli spazi delle ex fabbriche chiaramontane di Agrigento chiuse dal lontano 2017. A sottoscrivere l'intesa saranno il direttore del Parco Archeologico e Paesaggistico della Valle dei Templi Sciarratta, il presidente della Fondazione Oressiadi Pumilia, saranno presenti anche il presidente del Consiglio del Parco Archeologico e Paesaggistico Crisostomo Nucera, il direttore dell'Ufficio Beni Ecclesiastici dell'Arcidiocesi di Agrigento Don Giuseppe Pontillo, il direttore del Museo Diocesano di Agrigento Domenica Brancato.
Il parco, a seguito di questo rapporto di collaborazione, si impegnerà a sostenere le attività della Fondazione Aristiadi attraverso lo stanziamento di un contributo annuo di 60.000 euro. La convenzione avrà una durata di 5 anni e avrà l'obiettivo, come afferma il direttore Sciarratta, di recuperare e riaprire nel cuore delle città le ex fabbriche chiaramontane, ricordiamo siti in via San Francesco, per farle diventare un polo culturale di grande pregio, capace di ospitare importanti mostre, presentazioni di libri, dibattiti e più in generale le attività culturali della città. Un connubio insomma tra le iniziative della tradizione ormai quarantennale della Fondazione Aristiadi, con particolare attenzione ai linguaggi contemporanei delle arti e delle attività del parco, che custodisce e valorizza l'inestimabile patrimonio della Valle dei Templi e di altri 40 siti archeologici nel territorio. Un patrimonio insomma che potrà andare a arricchire ulteriormente il progetto di Agrigento capitale italiana della cultura 2025. Le ex fabbriche chiaramontane torneranno finalmente a rivivere con un evento inedito la mostra inaugurale, un tributo alla memoria dell'archista agrigentino Franco Fasulo, recentemente scomparso. Adesso c'è la pubblicità, tra poco vi aspetto. Al via con i lavori per la ristrutturazione e l'ammodernamento dello stadio comunale Brucculeri di Favara. Giuseppe Moscato. Sono stati consegnati alla ditta aggiudicataria, la Arli SRL di Grotte, i lavori di riqualificazione e ristrutturazione dello stadio comunale Giovanni Bruccoleri di Favara. Il progetto, che è stato redatto e presentato direttamente dalla Pro Favara, prevede interventi di ristrutturazione degli spogliatoi e degli uffici, risparmio energetico e abbattimento delle barriere architettoniche, oltre che la realizzazione di 2 campetti polivalenti. La consegna dei lavori è avvenuta alla presenza del presidente della squadra giallo-blu Rino Castronovo, del sindaco Antonio Palumbo, dell'assessore allo sport Angelo Airofarulla, del dirigente dell'ufficio tecnico Maurizio Bottone, del RUP Giuseppe Priolo e del direttore dei lavori, ingegnere Francesco Vullo, che ha firmato il verbale di consegna dei lavori alla ditta aggiudicataria. Allora, gli interventi prevedono l'efficientamento energetico della struttura, l'abbattimento delle barriere architettoniche e la realizzazione dei campetti adiacenti alla struttura al fine di poterli utilizzare sia ai cittadini, renderli fruibili ai cittadini di tutte le età. C'è una richiesta dei tifosi, in particolare l'agibilità della curva. E quello sarà uno dei primi interventi che saranno realizzati dall'impresa, l'adeguamento appunto alla normativa antincendio, in modo tale da rendere già la curva sin da subito fruibile per le prime partite della squadra che milita in eccellenza. Nei prossimi giorni lo stadio diventerà un cantiere e sarà una corsa contro il tempo per consentire alla squadra gialloblu di poter utilizzare l'impianto già con gli impegni di fine agosto per la Coppa Italia Dilettanti. Un giorno importante per la Pro Favara e il suo presidente Rino Castronovo, che ha da sempre puntato, oltre che ad una squadra competitiva, anche a dare ad atleti e spettatori un impianto sportivo funzionale e moderno. Soddisfazione espressa anche dal sindaco Antonio Palumbo. Un altro tassello importante che dimostra che quando c'è collaborazione fra pubblico e privato nel modo serio si riesce ad ottenere e fare cose. Lo stadio subirà un restyling, verranno abbattute le barriere architettoniche, verrà migliorato anche sull'efficientamento energetico. Questi sono degli esempi virtuosi che noi prendiamo come sfida da portare avanti. Dopo ci sono le altre opportunità che si aprono anche grazie ai lavori del PNRR. Ad oggi tutte quelle che sono le opportunità abbiamo cercato di raccoglierle tutte quelle che si è potuto partecipare. Abbiamo presentato qualcosa come 32 milioni di euro di progetti, molti dei quali già addirittura pronti a cantiere. Sicuramente nel vostro radar delle richieste di finanziamenti ci sarà quello dell'illuminazione dello stadio, la ciliegina sulla torta. È un impianto che è sovraccaricato di impegni di tante società.
Stiamo cercando soprattutto con la collaborazione della Pro Favara e dei tecnici che mette a disposizione, di intercettare possibilmente questi bandi. Ad oggi purtroppo qualcosa che è uscita prevedeva compartecipazione, prevedeva bilanci a posto, non siamo potuti partecipare a questo tipo di bando, però diciamo, siamo sempre nella massima attenzione noi e la società per vedere di trovare eventualmente questa soluzione che ci permetterebbe un utilizzo dello stadio anche nelle ore serali, soprattutto perché è una struttura aperta a molte società sportive favaresi e quindi sarebbe opportuno avere questa illuminazione. Calcio in casa Acragas, trattative con nuovi e vecchi calciatori. L'Empedoclina, avanzata in promozione, perde l'allenatore. Carmelo Lentini. Saranno settimane frenetiche in casa Acragas, lo staff tecnico appena insediato è al lavoro per formare il prossimo organico da mettere a disposizione del tecnico Marco Coppa. Sarà una rosa composta da giovani under con il supporto di alcuni calciatori di provata esperienza per affrontare il prossimo torneo di Serie D. Sarà un lavoro lungo dove occorre avere molta pazienza con lo scopo di presentare ai nastri di partenza un complesso che sappia lottare a testa alta contro i club più blasonati e ambiziosi. In questi giorni si stanno intrecciando diverse trattative con alcuni calciatori da riconfermare, molti dei quali hanno preferito seguire la freccia verso Caltanissetta. L'unica certezza al momento è la data del prossimo ritiro precampionato, che sarà lunedì 24 luglio di quest'anno. Intanto ci sono delle novità in casa Empedoclina dopo il salto di categoria nel torneo di promozione. Angelo Mercante non è più l'allenatore della compagine granata. L'esperto tecnico Empedoclino Purosangue, insieme al proprio staff tecnico, ha deciso infatti di seguire altre strade alternative. Da ricordare che lo stesso Angelo Mercante nel frattempo, in occasione dei Penalty Award 2023, riceverà un premio speciale il prossimo 20 giugno. Con questo è tutto, termina qui l'edizione del telegiornale. Grazie per la gentile attenzione e per essere stati con noi. A presto.